Senza guardare di Paolo Botti Sei l'ora di seta che sguinzaglia coltelli che tagliano al vivo Sei il mio madido cielo e la sua sciolta d'azzurro rasente in bottiglie antiquate Sei in quelle balze di nuvole, le mie insienature senza marea La stoffa che assorbe quel pianto che sempre ci prova Sei il prediletto solstizio, il collo di cigno in fondo al pensiero Il fiore, sopravvissuto all'inverno che non ha fatto retargo ed ha resistito guerriero Sei il mio segreto perfetto e compreso Ma amalgamo a quell'ombra per diventare un buio più chiaro Il naufragio bagnato da uno sciame di echi come mare in risacca sui miei scogli asciugati Sei la roccia che ritorna alla vita e che parla alle alghe come simbionti da mare La mezzanotte di tutte le fiabe L'ablante dei viaggi di tutte le fughe E lì punto il dito senza neppure guardare E lì punto il dito senza neppure guardare E lì punto il dito senza neppure guardare